Aspetta, fammi da quando andiamo, è già, giravano, è già autorizzato Sono fiducia Sono fiducia Allora, posso metterla su YouTube? Sì, certamente Vai Cantando solo teus oz Teus risos, tuas mãos Pois è già vero un dia Ai, che verras D'as contas, o meu violão Quem solo teu amor procurou Vem uma voz Fala Do rossi bem suspeito Conflope os teus Do rossi bem suspeito Bellissima Bella, bella, bella Poi mi piace pure Grazie Se possiamo farne un altro Io stancherei La metto Allora Allora